Presentate oggi le giornate FAI di primavera 2017 presso la Prefettura di Agrigento, un'iniziativa che si collega alla collaborazione da tempo esistente tra la delegazione di Agrigento del Fondo Ambiente Italiano e il prefetto. Presenti numerosi partner dell'iniziativa come il Consorzio Turistico Valle dei Templi, il Comune di Agrigento, sindaci della provincia, la Sovrintendenza dei Beni Culturali, diversi istituti scolastici della città che utilizzeranno gli studenti come guida per illustrare le bellezze dei luoghi scelti del FAI. I comuni interessati sono Agrigento, Favara, Porto Empedocle, Aragona, Canicattì, Naro, Palma di Montechiaro, Sambuca di Sicilia. Corrono 25 anni dell'attività di questa lodevolissima associazione che ci riguarda tutti, perché non a caso nel suo stesso nome è Ambiente Italiano. In prefettura perché in realtà poi la prefettura sostiene, collabora da sempre con questa associazione su dei temi che ritengo che, proprio perché se la prefettura riguarda tutti, è di tutti e si occupa dei problemi di tutti, è giusto anche ed è sacrosanto che la prefettura si occupi dei temi sui quali il FAI ha focalizzato la propria missione, temi che sono assolutamente attualissimi, con degli importantissimi riconoscimenti che in termini di paesaggio e di bellezza di questa terra sono stati ottenuti a livello nazionale proprio settimana scorsa presso il Ministero dei Beni Culturali. Allora, collaborazione perché è solo attraverso la collaborazione su questi temi, come su tanti altri temi, che questo territorio ha fatto e riuscirà a fare ulteriori passi assolutamente in avanti. Noi quest'anno facciamo 25 anni di giornate FAI di primavera, partiamo il 24 soltanto ad Agrigento e a Palma proprio per dare l'opportunità ai giovani di partecipare solo la mattina e poi 9, 13, 15, 17 nel resto del territorio. La cosa bella è che quest'anno noi apriamo in ben 8 comuni e poi apriamo 40 siti. Ci saranno dei posti particolari che vi invito a vedere, come per esempio il Borgo dei Borghi a Sambuca di Sicilia, ci sono anche delle chicche, ma potete vedere qualcosa di bello ad Aragona piuttosto che a Canicattì e poi anche a Naro, dove ci sarà anche l'intervento in Rai News e ancora in tutti i luoghi insomma, che abbiamo aperto, come dicevo poco fa, Palma, Montechiaro e Agrigento. In particolare ad Agrigento vedremo gli scavi del teatro ellenistico, quindi una novità spiegata dai ragazzi, i giovani ciceroni, perché è un'iniziativa dedicata alle scuole. Vedremo anche il Tempio Romano, ma poi saremo al museo, saremo all'Orto Botanico che ha raggiunto il primo premio per quanto riguarda la provincia di Agrigento come luogo del cuore. Insomma, credo che ci sono tanti luoghi che aiuteranno i cittadini ma anche i turisti a conoscere meglio questo nostro territorio.